non importa che non ti abbia non importa che non ti veda prima ti abbracciavo prima ti guardavo ti cercavo tutta ti desideravo intera oggi non chiedo più né alle mani né agli occhi le ultime prove di starmi accanto ti chiedevo prima sì vicino a me sì sì però lì fuori e mi accontentavo di sentire che le tue mani mi davano le tue mani che ai miei occhi assicuravano presenza quello che ti chiedo adesso è di più molto di più che bacio o sguardo e che tu stia più vicina a me dentro come il vento è invisibile pur dando la sua vita alla candela come la luce è quieta fissa immobile fungendo da centro che non vacilla mai al tremulo corpo di fiamma che trema come è la stella presente e sicura senza voce e senza tatto nel cuore aperto sereno del lago quello che ti chiedo è solo che tu sia anima della mia anima sangue del mio sangue dentro le vene che tu stia in me come il cuore mio che mai vedrò toccherò e i cui battiti non si stancano mai di darmi la vita fino a quando morirò come lo scheletro il segreto profondo del mio essere che solo mi vedrà la terra però che in vita è quello che si incarica di sostenere il mio peso di carne di sogno di gioia e di dolore misteriosamente senza che ci siano occhi che mai lo vedano quello che ti chiedo è che la corporea passeggera assenza non sia per noi dimenticanza né fuga né mancanza ma che sia per me possessione totale dell'anima lontana eterna presenza grazie a tutti grazie a tutti